Nome anagrafico, Mauriglio Scaduto, nato a Bagheria, Mauriglio Leto inizia a recitare in teatro, dove lavora fra gli altri con Giorgio Albertazzi. Maurizio Scaparro, Massimo Castri, partecipa in seguito a varie fiction film, tra cui ricordiamo le cose che restano di Gianluca Maria Tavarelli. Nel 2012 interpreta il ruolo dell'agente Gallo nel giovane Montalbano.